Una macchina da guerra, Rosso, ragazzi. Andò, veni fuori, veni fuori, senza recuperare, senza recuperare. Se va, fallo andare, fallo andare. Vai, vai, adesso recupera, vai, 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 vai. Cogli la mano dalla running line. Farla libera, toglila, toglila. Vai, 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 vai. È il mulinello che devi controllare, non la running line. Vieni fuori, non recuperare più e vieni fuori. Vai, vai indietro, vai indietro, vai indietro. Fuori. Se tu vai dove tu eri stamani... Ho, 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 ho. Vi provano davanti, vi provano davanti. Ah, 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 ah! Spostati, Stefa. Riuppera la strada. Non arriva, cagli, vai indietro. Vai, ma tu sei a riva. Si a riva, vai. Marco portaglielo lì, guarda il figlio, portaglielo lì qua, guarda il figlio, portaglielo lì qua. Portaglielo lì, è lui che mi porta là. Portaglielo pochino, torta lì a fare. Questa f cried. Ci viene fredda che vi faccio! No, non riuscire tutto! Anche dai di dietro ti ripiglio. Recupera, recupera. Questo viene sempre quando guardo dall'altra parte. L'altra parte è uguale. Ti ha lo duro Osti, ti ha lo duro. Vai, ti ha lo duro. Tu con la mia frente è così. Lo vuoi portare qua? Va via, va via, va via. La superazione è fatissima. Fammi godere. Scappa sulla davanti. Vieni l'incontro. Vieni l'incontro quando spiaggi qua. E tu parmi sulla tua dentista. Lo lascia però. Aspetta eh, aspetta eh. Allora, lì è proprio lì. Fammela far sotto acqua eh. Aspetta eh. Aspetta eh. Aspetta eh Matti. tira tiralo un po ora ora bene ora bene io stavo vai tira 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 vai a pompa un po ora fallo fanno venire qua fallo venire qua così aspetta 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 no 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 mettilo giù mettilo giù non per la coda così no per la coda sì ma non tirarlo su verticale perché lo distrappi da giù è quello che muore uguale guarda la bocca come quella fantastico affermi anche questo bellissimo dai io per le piede eh ah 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 ingollato occhio è che non che non sarà cosa che non ci muore pure questo ecco bravissimo adesso tienilo tienilo per la coda così boh tienilo lì un attimo che lo facciamo riuscire c'è la pulce di mare guarda è freschissimo guarda si è la pulce di mare davvero è quella guarda aspetta gli fa una matro questa è la pulce di mare a 40 km Allora tienilo lì così, occhio, chiudili la coda con l'anello delle dita così, fermo così, tienilo lì così, l'ossigeno davanti, tienilo lì un po' così, in acqua dritto, dritto verso di noi, perfetto. Vieni a indossare anche un po' d'acqua, si, no, vai lì va bene, aspetta un po', aspetta, no, no, tienilo giù, tienilo basso, tienilo basso, basso. Bello sei, dai, però, bel combattimento, eh, non sai il combattimento, ho fatto anche due bei salti, signori, un attimo ce l'ho, c'avevi il pollo nipiato, eh, vaffanculo, Poi lo faccio tempo a mangiarlo quando voglio, pieniglia, mano sotto, bravissimo, tienilo così, uguale, schiaccare, sono tutto 85, sono micigliare, 86 centimetri, ma la mia stagione, quella era 42, però la mia stagione è quella lì, 45, 45, vai, aspetta, no, non so se va, no, a parte la foto, aspetta che ti faccio la foto, Allora la stagione, no, io voglio fare la ripresa anche quando tu lo mandi via, un attimo, sì, no, quella fa forza, aspetta che la foto, la foto, la foto è rigorosa, questa, alto, si sta diventando, ci sei? Io ci sono, alzalo un attimo, vai, vai, alza, Buono, metti in... ecco, perfetto, 그llo così, questo è pesci, è da un attimo, ce la sequela è in un attimo, è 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 un attimo, ora. Adesso allora, se gli può darla via ora sta, va va, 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 la voglia si va, però non lo ripresa, grandissimo, vai, e sono tre, dai, di due qualcosa, fai una dichiarazione, via, fai, di qualcosa, fai, faccio una dichiarazione.